Stasera, tutti ci andiamo veramente a divertire Delinquenti, andate via, avete capito? La polizia lo sa chi siete Aspettatevi una bella sorpresa a tutti, hai capito? Testa di cazzo Testa di cazzo, vi faccio un culo così Vedete qua sotto, vi faccio un culo così Scendo io direttamente Scendo io direttamente Scendo io direttamente Ma lo vedi che sono delinquenti Sono delinquenti Scendo io direttamente Io non mi calmo proprio per un cazzo, non mi calmo Italia perde che non sa giocare E voi ve la prendete con chi? A deficienti Che non siete altro, deficienti Venite qua sotto se avete le palle Tanto l'indirizzo ce la avete, no? Fatemelo dare da chi ce l'ha E venite a me la dire in faccia Adesso basta, adesso basta Che vi faccio un culo così a tutti Chiudi tutto, chiudi Ripeto, vi aspetto qua sotto Io aspetto eh, aspetto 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 Che vedo la vedete le palle Non andando le palle Non vedi che non le palle Dice si calmi, si calmi Si calmi di che? Si calmi sto cazzo Devi calmarti Dai zitto Vieni qua sotto Dessa di cazzo Adesso basta Vieni qua sotto Dessa di cazzo Li abbiamo denunciati E adesso aspettiamo Capito? Tu non devi fare queste cose Chiudi No, voglio vedere Dove fin dove arrivano Voglio vedere Dove arrivano? Dove? I delinquenti dove possono arrivare? Ancora iettatore Ancora mi dicono iettatore Venite qua sotto Vi aspetto tutti qua sotto Sì sì Continua a dire Continua a dire Va bene Le lascio dire E continua a dire Iettatore Questa è denuncia Lo sai Penale Siccome sono delinquenti Gente di strada Però C'è la giustizia Ah uno mi ha detto Le devo schiattare Ma magari schiattare Questa tua madre Quella mignotta Che ancora non schiatta Quella tua madre Di merda Che ti ha messa al mondo Ma ti ti va di Per me A perdonare Lo sai Marco Che ti devi misurare Il pisello Che ce l'hai piccolo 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 Quello ti devi misurare Che non te lo puoi mettere Neanche in una fregna Che ti ha messa al mondo Che ti devi misurare Che ti devi misurare Che ci hai Che ti devi misurare